Finale quinto e sesto posto in Serie D tra Gina Lovers e Vomero United. Il punteggio vede in vantaggio il Vomero 1-0 grazie alla rete di De Vincenzo. No, siamo negli ultimi minuti del primo tempo e allocca in avanti circa Camarota che stacca di testa. Diciamo gli appunti dell'arbitro. Qui il lancio lungo per De Vincenzo, nessun problema per Brin che rientra oggi tra i pali, serve avanti, poi c'è Tafuto, buono l'avanzata del portiere ex degli Huracan che viene falciato da Novellino. Calcio di punizione da posizione interessantissima per i Gina Lovers. Andranno a calciare la posizione centrale. Oh, ma tu stai dalla parte? Palla, palla! Ciliabolo tra Sommille e Allocca. Vabbè. Lascia la battuta ad Allocca. Parte Allocca con il sinistro. Mattarocci di ginocchio dice di no. Poi allontana la difesa del Vomero laddove c'è soltanto Pietro Brin. Rinvia lungo in avanti e cercare ancora Camarota, anticipato di testa, poi Ciusolo, De Vincenzo ancora di testa, Tafuto anticipa tutti, calcio d'angolo, anzi laterale, rimessa laterale in zona d'attacco per il Vomero United, con Ciusolo, chiama la distanza, palla indietro per Novellino che incrocia bene il sinistro, la palla esce di un soffio, incrocio dei pali. Ma questo Novellino ha 100 anni. Allocca lungo linea per Sommella che guadagna una rimessa laterale. Sommella lascia poi ad Allocca che lancia lungo dove c'è un'entrata ma forse in gioco pericoloso di Novellino, ma avanza De Vincenzo, cerca un dribbling, si trascina la palla in fallo laterale. 1-0 per il Vomero, chiudiamo qui il nostro collegamento.